Zico Zagò e la zuppa delle zzzz. C'era una volta nel piccolo villaggio di Zuppalandia un buffo personaggio chiamato Zico Zagò. Zigo era famoso per una cosa sola: amava tutte le parole che iniziavano con la lettera Z. Z. Ogni mattina si svegliava con un grande sorriso, indossava la sua camicia zigzag e usciva per salutare i suoi amici. Il suo saluto preferito era Zipizzapà! Zipizzapà! Che diceva sempre con tanto entusiasmo e faceva ridere chiunque lo ascoltasse. Un giorno Zigo decise di organizzare una festa speciale, la festa delle Zzz, la festa delle Z. Invitò tutti gli abitanti del villaggio a partecipare, ma con una condizione: dovevano portare qualcosa che iniziava con la lettera Z. Arrivarono tutti con le cose più strampalate. Zaccaria portò uno zaino pieno di zucchine, Zoe un vestito con una zebra disegnata sopra e Zeno, che era un po' pigro, portò solo uno sbadiglio. Oh. Zigo preparò una zuppa di zucca deliziosa e tutti iniziarono a ballare una danza chiamata Zumba Zanzara. La musica era così allegra che persino le zanzare si misero a ballare. Alla fine della festa, Zigo Zagò alzò un calice di zenzero e brindò alla grande Z, perché la vita con un pizzico di zzzz è sempre più zuccosa. E così la lettera Z diventò la star di Zuppalandia e tutti capirono che anche nella semplicità c'è sempre uno spazio per un po' di zenzero o di Zigo Zagò. E se questa storia ti è piaciuta, ridi ancora.